Amen, persone benedette, il Signore Yahweh ha appena parlato con me qualche minuto fa. Di nuovo, persone benedette, io ero qui e mi sono leggermente addormentato. Leggermente così. Quando mi sono addormentato così, il Signore sembrava essere di fretta per farmi vedere qualcosa. E quando questo piccolo sonno mi ha colto così, allora il Signore mi ha mostrato questo che sto per descrivervi. In questa visione straordinaria, di nuovo alle 11:55 della mattina, ora dell'Africa dell'Est, io semplicemente iniziavo ad addormentarmi leggermente così e poi il Signore mi ha mostrato questo. In questa visione Lui mi ha mostrato, mi ha portato in una chiesa. Nella chiesa potevo vedere le persone sedute. In chiesa. E mentre guardavo lì e poi all'improvviso ho visto i loro piedi alzarsi così. Sono stati attirati verso i piedi, verso il cielo. Sono i piedi che ho visto verso il cielo sopra il tetto così. E poi di nuovo il Signore mi ha portato nella chiesa di Cristo. In questa visione straordinaria e urgente, molto molto urgente, circa le 11:55 della mattina, oggi, dopo la veglia notturna di oggi, e ero lì, stavo per addormentarmi alle 11:55 della mattina, il Signore poi mi ha portato lì, era in fretta per farmi vedere questa cosa qua. Non potevo neanche aspettare che mi addormentassi completamente. Mi ha mostrato questa visione che ero in chiesa, ho visto le persone sedute in chiesa e poi all'improvviso sono i loro piedi che ho visto alzarsi attraverso il tetto, sono i loro piedi nel loro corpo gloriosi, i piedi che ho visto alzarsi attraverso il tetto, andando su mentre il rapimento ha avuto luogo. Quindi alcune persone sono rimaste nella chiesa, quasi un bel numero sono rimasti nella chiesa, un numero significativo di persone sono rimasti nella chiesa. Io non ho visto tutti, perché nel momento in cui guardavo quelli che sono stati rapiti vedevo solo i loro piedi da vicino alle loro ginocchia, così mentre andavano su. Ma non posso aver visto tutti quelli che sono saliti, ma ho visto solo i loro piedi e poi molti sono rimasti. Ho visto nella chiesa che alcune persone sono rimaste. Il Signore ha parlato in un modo molto molto severo, in un molto molto serio e in un grande senso di urgenza. E oggi è l'11 dicembre 2021. Il Signore pochi minuti fa mi ha appena mostrato il rapimento della chiesa, e ho visto solo i loro piedi, ho visto essere tirati su, straordinario, molto spettacolare. Ero qui nella chiesa, sulla terra, e mentre andavano ho visto i loro piedi e venivano tirati su, sopra il tetto della chiesa. Molto molto spaventoso veramente. Ora, il 18 ottobre 2021, la voce di Cristo in se stesso, quello mi ha scioccato, perché io sono direttamente sotto le istruzioni di Dio Padre, preparando la via per il Messia, il Re. E quando il Messia è venuto a parlare in persona con voce, ha detto: di loro che quando il rapimento avevano un corpo glorioso come il mio, e colui che vi parlava in tempo reale aveva un corpo glorioso. In altro modo si riferiva al corpo glorioso come il suo. 1 Giovanni capitolo 3 versetto 2. L'8 dicembre recentemente 2021, il Signore in una visione ha abbassato un altare di legni pulpito dal cielo, e poi l'ha posto, e il pulpito di vetro che era un po' crepato e si è rotto ed è sparito, è stato sostituito con questo pulpito di legno. La mano del Signore con la mia mano stava aggiustando quel pulpito, e poi è rimasto lì. Il mio timore era questo, che sembra che il Signore sta dicendo che il pulpito del Signore, l'altare del Signore ora è restaurata. In altro modo, la missione di colui che è venuto, colui che vi parla in questo momento, è di restaurare l'altare del Signore, che quella missione ora è stabilita nella Bibbia e tutti lo possono leggere, tutti conoscono la missione. Il pulpito abbassato dal cielo l'8 dicembre 2021, oggi l'11 dicembre, e lui mi mostra il rapimento della chiesa. Potete vedere la cronologia degli eventi.
E quindi di nuovo vorrei ripetere questo, circa le 11:55 della mattina, ora dell'Africa dell'Est, tornando dalla veglia notturna, mi chiedevo se andavo a dormire oggi perché è un momento spaventoso della radio, come il risveglio delle nazioni, il battesimo ovunque. Mentre stavo lì, io mi sono addormentato un po', come se il Signore era di fretta a mostrarmi qualcosa. E poi, in quel piccolo sonno, prima di addormentarmi, mi ha portato nella chiesa. Ho visto le persone nella chiesa, poi all'improvviso ho visto una sezione che è stata rapita. Potevo vedere solo i loro piedi, mentre i loro piedi da sopra le ginocchia, andavano su, nel corpo glorioso. Ho visto anche il vestito glorioso bianco, mentre andavano su, sopra il tetto, attraversando il tetto. Non andavano direttamente in verticale così, andavano ad un angolo, mentre andavano attraverso il tetto così, e sono attirati, e sono scomparsi attraverso il tetto, e alcune persone sono rimaste in chiesa. Io non ho visto tutti, ma so che quelli che sono andati via erano una minoranza nella chiesa, e quindi un numero importante sono rimasti nella Bibbia. Sono rimasti nella chiesa. La Bibbia dice in prima Tessalonicesi capitolo 4, 16-18, dice che il Signore stesso scenderà dal cielo con un grido, con la voce dell'arcangelo, con la tromba di Dio, e i morti di Cristo risusciteranno prima. Versetto 17. Dopo noi che siamo in vita e siamo rimasti, saremo rapiti insieme con loro nella nuvola per incontrare il Signore nell'aria, e così saremo per il Signore per sempre, dove per sempre vuol dire per sempre, eternamente. Versetto 18. Quindi incoraggiatevi gli uni gli altri con queste parole. Quindi questa è la scrittura che descrive la cascata di questo rapimento della Chiesa. Il Signore mi ha mostrato oggi come Egli rapirà la Chiesa. Ma ciò che mi ha stupito qui, ciò che è molto scioccante, mi ha fatto temere qui, è l'urgenza con cui mi ha mostrato questo. Al momento in cui il risveglio è esploso attraverso questo paese, e il risveglio esplodeva in questo paese, i battesimi e tutto, mi sono chiesto a me stesso, ma che dire delle nazioni all'estero? Ma anche loro non possono imparare dal Kenya? Come una scuola, come l'ho detto loro più volte tanti anni fa, all'inizio di questo viaggio ho detto che il Kenya sarebbe la scuola da cui imparare ogni cosa da fare. Io mi sono meravigliato, ci sarà una visitazione di Dio Padre sulla terra, per quello che il Kenya si sta preparando. Poi mi sono chiesto, ma perché, che dire le nazioni all'estero? Perché non possono sentire dei rapporti che anche la Costa d'Avorio sono radunati nella piscina e aspettano la visitazione di Dio? Anche la Sudafrica radunati nella piscina e celebrano il risveglio. L'America, il Maryland, Atlanta in Georgia, Chicago, San Francisco, Los Angeles, New York City, New Jersey, Camden, Newark. Tutti quegli posti fino alla Florida. Com'è possibile che io non possa sentire della Corea del Sud, dell'Australia, che sono anche nelle loro piscine e stanno battezzando, essere pronti, o casomai questa visitazione possa essere più grande della visitazione della guarigione di cui parliamo. In altro modo è sempre giusto essere giusti davanti al Signore prima di Menengai 4. Se qualcosa che accade tra oggi e Menengai 4 avete guadagnato. Se qualcosa accade dopo Menengai 4, siete ancora nella condizione in cui vincerete sempre, perché siete trovati pronti. Quindi mi sono chiesto, ma che dire di nazione fuori? E all'improvviso il Signore mi ha mostrato il rapimento della Chiesa, e questa volta ho visto i loro piedi come andavano su. Sono andati su, all'improvviso sono andati. Infatti quando sono andati ho visto, ma quando potevo vederli bene, perché era uno shock, una sorpresa. Quando sono andati, li ho visti. Nel momento in cui li ho visti, quando i loro piedi erano su, è accaduto molto velocemente. E andavano a un angolo così. Se mi chiedete, era verso la mia sinistra, e attraverso il tetto sono andati via. Potevo vedere i loro piedi, poi il vestito glorioso e bianco. E quindi
velocemente potevo mettere insieme questa cronologia che il 18 ottobre la voce di Cristo stesso, un mostro stupefacente, quando predicavo riguardo al corpo glorioso che aveva avuto il rapimento, e poi mi sono addormentato e mentre il sonno è venuto così, il Cristo è venuto e ha parlato a me, ha detto: di loro che quando il rapimento accadrà loro avranno un corpo glorioso come il mio, in altro modo corpo glorioso come il suo. Questo è il primo Giovanni capitolo 3 versetto 2. L'ho appena predicato su questo. E poi l'8 dicembre recentemente 2021 Dio Padre ha abbassato il legno, l'altare di legno dal cielo, e l'ha abbassato all'altare il pulpito, la mano del Signore, insieme al Signore abbiamo messo insieme questo pulpito, e poi quando abbiamo messo insieme se n'è andato, non potevo più vedere la sua mano. Il mio timore era questo: potrebbe essere che il Signore sta dicendo che il pulpito è già restaurato, che l'altare è già restaurato, e quindi è pronto per portare il Messia, specialmente l'urgenza con cui il pulpito è venuto dal cielo, molto velocemente così. Poi oggi, l'11 dicembre 2021, il rapimento della Chiesa, e quando leggete il risveglio che è nell'aria, come le persone stanno celebrando, un unico senso di gioia, di pace, un senso di celebrazione che ha consumato le persone alla piscina. Mi sono chiesto: ma che cos'è questo? Ho chiamato alcune persone, dicevano alle persone: ma guardate, sembra che lo Spirito del Signore ha preso assalto i loro cuori, vengono là con i loro figli nella veglia notturna, non vanno a dormire per riposarsi, ma vanno con i figli nella piscina per essere battezzati, per essere pronti per la visitazione di Dio. Stanno celebrando da una piscina all'altra, e celebrando: uno storpio ha camminato, Gesù, uno storpio ha camminato, gloria, uno storpio ha camminato. C'è qualcosa molto diverso. Ho chiamato alcune persone, ho chiesto: ma voi sentite quello che sento io dal report delle piscine? C'è un senso unico di gioia. Lo Spirito del Signore ha catturato il loro cuore, il risveglio è esploso in un modo unico e che mi fa temere. Dire: perché questo? E poi ora il Signore parla. La mia domanda è questa: che dire alle nazioni all'estero? Vi ho parlato più volte, ho detto che la Kenya sia la nazione da seguire. Com'è possibile che io non sento in Angola, che sono anche in piscina per battezzarsi, che si ravvedono per ricevere Cristo? In Kenya di qua 500 battezzati, o dall'altra parte, ogni singola regione di qua molti vengono. Chi è andato a lavorare sabato poi dopo va a correre poi alla piscina per essere battezzato. Che dire alle nazioni all'estero? Ricordatevi che il Signore ha stabilito il tempo del rapimento, non importa il numero, Egli li prenderà. Potete vedere che il modo in cui il Signore ha incrementato l'unzione intorno ai profeti, intorno a me, è in comune. Io ho detto alle persone che come il Signore mi ha sopraccaricato con un'enorme unzione di Yahweh, la sua unzione mi fa temere che qualcosa sta per accadere. 2 stoppi, 4 stoppi, ogni volta stoppi, 3. Io ho detto no, mi sembra che qualcosa sta per accadere. Come il Signore all'improvviso mi ha sovraccaricato con l'unzione. So che è stata molto alta, ma all'improvviso c'è un'esponenziale astronomica unzione che è stata riversata su colui che vi parla. 2 stoppi di qua, 3 di qua, 4 stoppi di qua. E poi dopo un paio d'ore quello stoppio sta camminando bene, è meglio. Ho continuato a parlare con l'arcivescovo principale e alcuni vescovi. Dico: wow, qualcosa mi dice che qualcosa sta per accadere. Non sto dicendo che conosco il tempo, ma il Signore ha parlato. Coloro che sono saggi si possono preparare, possono correre alle piscine di battesimo per vedersi lì e ricevere il Signore, essere battezzati, essere giusti. Dio ha parlato. Alle 11:55 della mattina, ora dell'Africa dell'Est, il Messia sta tornando. Che dire alle nazioni all'estero? Andrete anche voi nelle vostre piscine per essere battezzati lì, per vedervi e ricevere Gesù? Così che in ogni caso che niente accade siete comunque a posto. Se qualcosa accade siete comunque a posto. È una cosa che vinci. Il Messia sta tornando, grazie. Il Signore non ha forse parlato con questa generazione? Grazie.